Bella Vista La commissa Ma che cazzo sei venuto a fare A riportarti a Roma e mettere fine a questa storia Magari a Roma ci torno Ma di sicuro non con te E' bello quel bastone E' un regalo Un pensiero del Dante Torna a Roma con me Io non sono infame Quante volte ve l'ho sentito dire Mi rubavano le quote Mi andavano in galera Ammazzavano un fratello E voi zitti Muti Perché non eravate infami A quanti morti vi serviranno Per aprire la bocca e dire basta Lasciam pagi morti E battene Se cambi idea Lascialo Ma che ci guadagni se torno a Roma con te Ti ridanno la gamba Grazie